Tuo padre il re di Torito è morto, quindi non l'ho ucciso io, no cazzo, mia madre, mia madre, tua madre è ancora viva, dai che almeno quella te la scopo, bella bella, lascia stare la madre, lascia stare la madre, se tua madre viene qua tutta cruda tu non te la scopi, no, e gli produce dei problemi, basta se ti smondo,